Emilia, accolgo te Sergio come mio sposo, con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Il Signore onnipotente e misericordioso confermi il consenso che avete manifestato davanti alla Chiesa e vi ricolmi della sua benedizione. L'uomo non osi separare ciò che vi unisce, per Cristo nostro Signore. Amen. Noi ci aspettavamo, carissimi Emilia e Sergio, qualcosa di peggio, non è successo, nel senso che pensavamo di essere inondati dalle lacrime. Fortunatamente il vento fuori ha spazzato le nubi, non c'è acqua, siano lacrime però profonde, cioè quelle che irrorano in un nostro cuore per una sincerità di vita sempre più bella. E dentro di noi tante volte c'è il desiderio che ha bisogno di essere innaffiato. Le tue lacrime siano tanto abbondanti per innaffiare anche il deserto, però mi serve perché lui piangere l'avrà. Ecco, questa fioritura, la fioritura del vostro matrimonio possa veramente essere portata a completamento da Dio stesso, che oggi vi ha resi nuovi suoi figli nella celebrazione di